5, 4, 3, 2, 1, via! 6, sinistra! E tienila sinistra su 80 5, destra! In 6, sinistra, su avballamento 30 6, brevi, destra! Tieni la sinistra su 30 4, destra! In 4, sinistra, lunga, apre e stringe 2, sinistra su incrocio In 6, destra, lunga, su crinale Tienila sinistra su 30 6, destra, su crinale In 6, sinistra! Tieni la destra In 5, sinistra, 30 6, destra! in 6 sinistra, tieni su crinale, in attenzione 3 improvvise destra lunga, stringe, in 4 sinistra non tagliare, in 4 destra non tagliare, tieni la sinistra su crinale, 40, 4 sinistra, stringe su avvallamento, in 5 destra lunga su crinale, improvviso tornante stretto a sinistra, 40, 6 destra su crinale lunga, stringe, rallenta tornante non visto aperto a destra, 60, centrale su crinale e 6 destra su dosso a vallamento, 80, tornante non visto aperto sinistra, apre all'albero, tieni la sinistra su 80 su crinale, rallenta 6 sinistra, tornante aperto non visto a destra, 50, 6 destra, apre centrale su crinale, in attenzione rallenta 6 sinistra e tieni la destra su 50, tornante stretto a sinistra, apre su crinale, 100 su crinale e dossi in 6 destra, tieni la sinistra su 80, tornante aperto non visto a destra, 180, crinale e 5 sinistra, in attenzione 4 destra su crinale, salto, apre, in 5 sinistra stringe 3, molto lunga, apre e attenzione stringe su crinale, in 4 destra molto lunga stringe, in 4 sinistra lunga su salto, apre lunga, 30, 4 sinistra, in 4 destra lunga, su avvallamento, in 6 sinistra e 6 destra su dosso, e 6 sinistra su crinale lunga, apre, rallenta 100 su crinale, non visto 1 sinistra stringe, tornante aperto a sinistra su incrocio, 70, 6 destra su crinale lunga, 6 sinistra, 6 sinistra su dosso, tieni la destra su 80, 6 sinistra, rallenta 100, 3 destra stringe, in tornante stretto a sinistra, in 6 destra su crinale, e tieni la sinistra su 20, 3 destra, 80,ístra 100, raccoguardo allo stop. Grazie a tutti